Si è concluso il primo tempo di questa amichevole internazionale tra AS Corno e Bayer 1X. Si gioca qui al Virtus Stadium di Corno. Andiamo a sentire un po' l'impressione a caldo, come è andata la prima parte del match. Becchiamo subito Gianni Rosvaldo. Allora, com'è andata? È andata benissimo. Bene, state prendendo solo 6, ma comunque non importa. L'importante è divertirsi. Anche perché l'importante è divertirsi, e poi dopo tutti questi anni fuori dal campo è molto dura. Comunque è sempre bello, un bel divertimento. Senti, con degli grandi amici, i quali lo sono quelli del Gunzenhausen. Senti, sembrava che fossero venuti in gita, no? Invece non è proprio così. Per fortuna che ha bevuto 50 litri di birra. Ciao! Bene. Andiamo a sentire Fabian Ritz, che è entrato in questi minuti finali del primo tempo. Com'è andata? No, partita intensa, molto tecnica. Certo. Bisogna dire che l'Or E Manning, insomma. amministravi. Ma solo amministravi, però hai veduto balle basse, veloce 1-2, no? Non avevo un po' scoperti, però comunque. Da rivedere un po' la tattica. Sì, sì, tecnicamente manca un di dinamismo. La top prestazione siamo dislate. Non sufficiente. Dire anche, vediamo che leggermente. Allora, Sosta, ti vediamo un po' cotto dopo questo primo tempo, no? Tu hai visto le maglie dell'Inter e passavi la palla. È chiaro, da buon interista. Tu hai visto subito nero-azzurro. È chiaro, da buon interista sicuramente. Niente, è stata una bella partita, dai, ci siamo divertiti. Adesso giocano quelli più giovani di noi. Speriamo facciano meglio di noi, dai. Ma comunque l'importante è che ci stia divertente, soprattutto il gemellaggio funziona. Beh, sicuramente, noi non so la so di loro ogni tanto. Io della verità sono circa 20 anni che non voi so, ma mi fa piacere a taucà, dai. Sicuramente loro molto più giovani di noi, La carta d'identità era nettamente a loro favore. Certo, ecco. Dopo te sviluppo Zova in balle basse, no? Zova in balle basse veloce perché noi la sappiamo zoare un po', no? Se giochiamo una squadra non frego forse più giovani, non fa da mi sa che va in voi. Ecco, che roba qua. Presidente, bella giornata di sport, amicizia, e cosa possiamo aggiungere ancora? C'è poco da aggiungere, bella amicizia, bella giornata, è una cosa che dura da 30 anni e questo deve essere lo scopo per portare avanti questo bel discorso. Corno è un paese tranquillo, una società dove vive di questo, e penso che loro siano più o meno come noi perché sposano questa continuità, quindi questo è il bello. Ecco, il bello è proprio questo, cioè continuare, no? In un progetto nato tanti anni fa, come lei ha sottolineato, e esportarlo, perché no? Sì, sono d'accordo, non è facile perché bisogna trovare le persone che hanno voglia di fare questo, che hanno continuità, voglia di creare qualcosa di bello proprio con gente genuina. Ecco, abbiamo visto nel pomeriggio la partita di calcio e poi la sera giustamente si dice libiamo. Sì, la partita è stata un contorno dei 3 giorni bellissimi che abbiamo passato. È stata una partita divertente, lo scopo era questo, infatti c'è stato anche un po' di folklore, e questo secondo me deve essere la continuità di questa bella realtà. Deve esserci anche il sindaco, ma purtroppo si è infortunato dopo 10 minuti. Il sindaco è stato bravissimo perché ha sposato chiaramente, lui da ex giocatore, ha avuto anche lui negli anni l'esperienza di questa bella cosa, è stato partecipe, ha avuto un infortunio, ci sta. Succede. L'età lo condanna anche. E quindi dai, bene così. Dai. Bene, prossimi appuntamenti? Prossimi appuntamenti, è finito il campionato. Molto bene, diciamo, alla fine. No? Sì, dai, ci siamo salvati, l'obiettivo era questo. Abbiamo creato negli ultimi anni un bel settore giovanile, che questa è la nostra forza e sarà la nostra continuità, e vogliamo portare avanti questo progetto. Seguire su questa strada, sì, no? Largo ai giovani. Bene, un applauso al Presidente. Adesso, andiamo adesso a sentire chi sta, diciamo così, facendo la ragnatela, perché c'è qualcuno che da tanti anni porta avanti questa tradizione, è la famiglia Zuppello. Allora, sappiamo che da tanto tempo tu fai da tramite, perché tuo papà, io lo conosco da quando ero bambino, non gli piace parlare perché lui è uno che lavora. Neanche a me piace tanto parlare. No, è un piacere tenere i contatti da tanto tempo. Io ho iniziato che ero ragazzina, però poi un po' per amicizia, un po' per dovere.
però è un piacere farlo, un piacere mantenere l'amicizia. Adesso iniziamo anche con i ragazzi, con i bambini, perché è bello anche insegnare a loro ad avere un rapporto di amicizia sportiva per portare avanti la tradizione. Ecco, è nato un po' come si dice per gioco, poi le cose quando si seminano bene il raccolto arriva, no? Sì, infatti speriamo di portarlo avanti appunto nel futuro. Senti, cosa dicono i nostri amici di Corno? I nostri amici sono contenti. Vanno bene, vengono giù tranquilli e felici. Sono no? contenti, si trovano bene e ricambiano sempre allo stesso modo, quindi non possiamo lamentarci. Bene, complimenti, applauso. Anche Deutsch. Come posso dire? Gut, Corno di Rosazzo. Es war sehr schön in Corno di Rosazzo und ich muss singen. No. Singen? Marina, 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 dein Schick und dein Raum der Gefährt. Marina, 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 du bist ja die schönste der Welt. Wunderbares Märchen, tanzen wie ein Pärchen, komm und lass mich nie alleine. Oh no, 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 oh no, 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 no. Al Furlan si dice, plus clare di cos'è. Poi improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Volare, oh, cantare, oh, nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù con te. Presidente, anche quest'anno è andata benissimo. Sì, è andata benissimo, solo gli ultimi 20 km prima di arrivare a Postumia abbiamo preso la pioggia, cioè vorrei dire il diluvio più che la pioggia, però in compenso dopo abbiamo recuperato in armonia tutti, il percorso è stato bellissimo e abbiamo visto che quest'anno sono rimasti più contenti di ogni anno, anche se mancavano un po' di partecipanti, però non siamo dispiaciuti, siamo tutti contenti. Quindi, la risposta c'è stata perché insomma di questi tempi portare più di 150 ciclisti non è facile. Sì, va bene, noi siamo abituati un po' meglio, ma comunque accettiamo, no? Accettiamo bene, siamo d'accordo. Siete già al lavoro per la prossima edizione? Siamo già al lavoro e dobbiamo già incominciare a pensare per il prossimo anno, per migliorare tutto, per far venire più gente, perché abbiamo visto, come ripeto, che quest'anno sono rimasti tutti soddisfatti e contenti, sia del percorso che anche dell'accoglienza, di tutto. Ecco, ricordiamo che questa è una cicloturistica che da più di 30 anni è presente sul territorio. Sì, esattamente, più di 30 anni, sì. Abbiamo la nostra storia e ce ne vantiamo.